La scorsa volta contro lo tsunami gigante ce la siamo cavata bene, siamo riusciti a sopravvivere, a fluttuare sopra di lui Ma questa volta dovremmo confrontarci con un buco nero gigante che divorrerà la terra E per scappare ovviamente dovremmo utilizzare... Steph, che cosa? Dobbiamo volare! È molto semplice, però io non so volare, Lion, tu sei volare E lo so, neanche io, no, no! Infatti per questo motivo dovremmo andare nel cielo utilizzando una mongolfiera, un dirigibile, un aereo Ognuno di noi può spaziare e costruire qualcosa, l'importante è che ci sbrighiamo Certo, dobbiamo creare una macchina che ci possa portare in aria Sarà peggio delle barche, peggio, peggio Bene, ci dobbiamo muovere, non abbiamo troppo tempo, poi arriva quella cosa che fa papà e moriamo Quindi, allora, dobbiamo stare calmi Io non ho idea di che cosa fare, quindi questa volta ti assumi tu le responsabilità finché c'erano le barche Dopo il disastro delle barche, Steph, mi sembra anche lui Non lo so, perché poi stavolta mi capita anche la cosa più difficile, avere una mongolfiera Che è complicatissima, come accidenti si fa una mongolfiera, Steph, io non lo so Partiamo dalla base Peggio del design delle barche Ok, l'importante è avere questi Hai la tua base, adesso da qui tu puoi costruire Dai, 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 blocchi Tieni, e io me ne vado Ma no, ma no, Steph, non mi abbandonare No, a parte gli scherzi mi sono dei palletti perché ho fame Mi servirebbero anche delle fence, ci sono o ce le dobbiamo fare? Certamente ci sono, ci sono, c'è tutto, c'è tutto Io invece mi inizio a guardare un pochettino le armi Perché... Ma che fanno? Aspetta, aspetta Laio! Mi ha lasciato mezzo cuore, accidenti, a lui Beh, proteggimi Proteggimi, ti prego Fede, non li so tirare già bellotti io È un lottato, mi serve del cibo Cioè del cibo Ma l'ho detto Oh, l'ho preso, aiuto Smettetela che qua dobbiamo pensare a volare Stiamo a calmi A picchiarci Vabbè, io mi riparo qui dietro Sono la base, come la faccio? È un po' Falla della stessa grandezza di cui abbiamo messo questi blocchi blu, secondo me O no? Non è troppo grande Cioè considera che dentro ci deve stare comunque la cabina Per poter comandare la mongolfiera No, sai che faccio? Mi hai venuto un'idea Brava, Ferry, stendendo benissimo Io mi sto rilassando qua Ma dai, allora Se costruisco io, Steph Non vuol dire che tu non devi fare un accidenti di niente Lo vuoi capire? Allora dimmi cosa fare Aiutami! Vieni qui sopra, dai No, non ci vengo lì sopra Posso fare una cosa? Allora, aspetta Sai cosa devi fare? Sì Devi inquadrarmi la struttura Per capire poi come io mi devo espandere Ok, grazie Mi sei già molto utile Posso continuare Però sai cosa posso fare? La mia direzione Posso provare anche a buttare giù Lion No, dai Lascio l'impace Mentre costruisce Aspetta Appena si blocca Ma Spare in modo stranissimo la palestra Ok C'è qualcosa che non capisco Com'è possibile? La forma mi sembra buona Guarda Sì Sì, stavo guardando Adesso voglio fare tipo Però perché pochi blocchi, eh? Eh, lo so Infatti li ho già finito Stai esagerando in grandezza Mi sa che devi chiuderlo così Mmm Non voglio chiuderlo così Eh, Fere Mi sa che ti tocca Perché Sono arrabbiata Eh, lo so, Fere Sai che fai? Qui c'era una parte esatta Che posso svuotare Quindi recuperare così Un pochettino di blocchi Ma penso di non farcelo allo stesso Non devi andare a risparmio Con una mongolfiera È pericoloso No, devo andare a risparmio Perché qua Allora, poi loro No, prendimi il blocco che è caduto Ti puoi perdere Preso No, ce n'era anche un altro, Fere Ne hai perso due Ciao, Fere Ti va a risparmio qui, Steph Sto togliendo i pezzi inutili E spero che vada bene Non lo so, Steph Forse non voleremo mai Te lo dico Quanti blocchi hai? Fammi capire Otto, tu quanti ne hai? Sette Allora Dici che ce la fai? Sai che voglio fare? Ahah Adesso salgo Voglio almeno cercare di tappare Chiudo verso l'interno E forse riusciamo a chiuderla Che dici? Allora Eh, ci sto provando Dai, dimmi di sì Che sennò poi Quanti ne hai ancora? Due Due Tre Bravi, bravi Come state andando? Allora, non benissimo Ti dico la verità Sulla barca Mi sentivo più a mio agio Eh, non gli piace Allora, io invece mi sono sentita Più a mio agio qua Il problema è che i blocchi per volare Sono davvero pochi Cioè, io volevo fare un pallone Molto più grande Anche per noi sono stati un pochi Più tondeggiante Invece sono finiti subito È stato un disastro E se ci dessimo un po' di blocchetti in più Per entrambi? Ah, ma ormai abbiamo già venuto Quanti venemano? Dai, è venuto Non lo so Eh, sì Un po' più grande Non sei soddisfatto appieno Eh, sì Però mi posso accontentare Mi puoi accontentare Allora, secondo me ce la possiamo fare Perché scusa Se no, che sfida è? Hai ragione Se abbiamo Tutto il mondo No, hai ragione Hai ragione Ti posso fare una domanda personale? Ma lui che ruolo ha in tutto questo? Niente Che sta sempre lì e guarda Non ha fatto nulla Sembra quegli operai che fanno le strade Mamma mia, ti do una banana Esatto, questa volta Questa volta ha deciso di non fare proprio niente Cioè l'altra volta ha fatto una schifezza Stavolta è rimasto fermo A me non piace volare Quindi non c'ho nulla a che fare con questa cosa Hai ragione Più che altro Devo essere sincero Stavo rimanendo un po' fermo A vedere se magari distogiavate qualche blocco Da rubarvi ogni tanto E quindi quella era la mia missione Guarda te Ma dimmi te Nel mentre vi sto rubando già velluti e frecce Ogni volta che mi sparate Che già è comunque utile Che vergognoso questo qua Ma lo stai sentendo Anna? Non ci posso credere Che cioccio È un infame Stai esagerando Ti voglio bene Guarda che il buco nero è giusto Se ti uccide poi non venire a lamentarti Eh sì sì Va bene Non te lo dico Che bellina Fere Non è male Non è male Sinceramente pensavo molto peggio Dai anche il pallone della mongolfiera Comunque ha la sua forma Quindi non è perfetto ma ha la sua forma Non è male per nulla Qua sì col vetro ho deciso di fare una sorta di cabina di vedetta Sì ma la spiegazione non ci interessa Ma dai perché Steph No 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 vieni Cioè allora Ho fatto la scala Vieni Quando hai costruito tu Sì sì Mi hai insultato tutto il tempo No hai fatto totalmente schifo La barca era terribile Per una volta che abbiamo una bella Una costruzione carina Siamo morti con lo tsunami No rispondi È stata solo fortuna No non è fortuna Non è fortuna Io ho pensato a un qualcosa che funzionava Non per forza bello Qua è bello Non serve a nulla bello L'importante è sopravvivere Allora devo sistemare un pochettino Abbiamo questo Poi abbiamo questo Perché altrimenti non la possiamo guidare Devo guidarla io sta cosa Fere Eh sì Davvero Mi piace per te Io continuo però ad abbellire Perché ho visto che loro stanno continuando Quindi la voglio fare ancora più bella Ok Vai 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 Fere Mentre che tu prepari Perché no No sì io sto iniziando a meditare Su come dovrò guidare Allora io questa volta Ti ho fatto una costruzione Almeno guardabile Che non faccia venire voglia Di cavarsi gli occhi a nessuno Quindi a guidare ci pensi sempre tu Steph Ok Posso chiederti una cosa? Dimmi No perché io sono qua Che ci provo da due ore Come funziona la balestra? Perché spara molto più lontano Di dove io miro Non ne ho la più pallida idea Infatti non tacca come neanche io Vero Eh E cioè se tu miri Anna Non colpisci Anna Io l'ho presa Ma poche fece ha colpito Ma no Ma povera Dai che stava finendo Anna Non ci posso Ma che Anna È colpa di quello Turpe lì Che mi ha detto Oh colpisci Anna Non colpisci Anna Io l'ho colpita Anna E tu sempre ogni volta Ma guarda Ma guarda Ma guarda che è scemo Posso venire in mongolfiera con voi? Certo Anna Non c'è posto È un cubo due per due No no c'è posto Sembra piccolina Ma non lo è Ma guarda te Ma guarda te Ma guarda te Voglio che l'ho colpita con gli occhi Ma ti sembra È bellissima No li dovevano servire Per l'aerodinamicità Non dovevi ricreare Un piccione Anna io ti faccio tutti I miei più sinceri complimenti Perché è bellissima Da parte di una Che ha una freccia in testa Sicuramente Pazienza È bellissima Non mi prende in giro Me ne vado Quell'altro ne ha una nel sedere Ma perché a te le frecce Si ficano sempre nel sedere Sei tu che mi hai colpito lì Lasciami in pace Sicuramente È sempre colpa degli altri Vabbè Siete pronti a testare Le nostre rispettive creazioni Sì Sì ma secondo me Il piccione non funziona Eh vabbè Mo non funziona Il piccione volano Da che esiste il mondo Fere un nome Non lo so Faccio schifo coi nomi Fierina Vai Fierina vabbè Ok Fierina va bene Non aspettiamoli Vogliamo senza di loro Andiamo No no Smettila Smettila Fere vado Smettila Io sono partito Sei salita Ok sì sono salita Ok Lo sai che non so Guardali Sta funzionando Oddio Anche noi Anche noi No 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 Anna sei pronta No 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 Guarda Guarda Cosa sta succedendo Guarda No ma mi sa che sto fatto succedendo No invece è giusto Perché praticamente Ma perché Si è staccata Ma perché tu hai fatto l'angolo Ma secondo te l'angolo Non bastavano i blocchi Non potevo fare neanche un pallone Devi farlo pieno dentro Io glielo ho detto Che non poteva risparmiare Ho avvisato che per forza Doveva essere pieno Vabbè Sta guidando un panino volante Allora C'è una registrazione Dove Steph dice Fere non è una buona idea A risparmiare Su una mongolfiera Eh ma non usciva nulla Fere Sì Però non so quanto sarà potente Il buco nero a tirarci Quindi conviene Che ci solleviamo Almeno di qualche blocco Eh sì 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 Io non voglio rischiare Non scontriamoci Mi raccomando Tranquillo Guarda come vi vedo Oh per fortuna Non si è staccata Ciao Secondo me A questa altezza Siamo al sicuro Secondo me Qua possiamo stare Fere Si sta espandendo Quella roba nera Non mi piace È peggio Nello tsunami È molto più brutto Cioè Perché vedere questa cosa nera Che ti sta per inghiottire È davvero terribile Allora Sta iniziando a toccare terra Adesso vediamo Che effetto avrà nel mondo Ma credo che non sarà Nulla di buono Mi sa che tutto quello Che tocca Muore O qualcosa del genere Si sta intendo Ad espandere velocissima È veloce Guarda come si sta espandendo Ok dovremmo essere Abbastanza in alto Comunque vero? Spero di sì Spero Sì sembrerebbe Poi adesso non so Per quanto si espanderà Steph Perché è abbastanza pericoloso Però dovremmo esserci Spero di sì Ho un po' di paura Perché è brutta nera Poi stiamo volando entrambi Alla stessa altezza Quindi ce la facciamo Noi ce la fanno Anche loro Con loro anatroccolo Per sicurezza Un pochettino più in alto vado Ferre Non voglio rischiare Niente di niente Ferre Avviciniamoci anche noi Steph Non dire nulla Voglio atterrarli sopra Ma no smettila Dai che non possiamo fare Dimmi che non sembra Un posto perfetto Dove atterrare Con la nostra mongolfiera Loro non ci vedono Loro non ci vedono Ferre Abbastanza vai Loro non sanno Che stiamo facendo Aspetta aspetta Cavalchiamo l'anatroccolo Steph Andiamo a saprare al piccione Ferre Siamo riusciti Completamente a baggare il gioco Ma facciamo finta di nulla Sentiti felice Steph Che hai fatto crashare tutto Per non so quanto Va bene Nel frattempo Sono atterrato sopra un piccione E sono fierissimo di me stesso No non lo devi essere In ogni caso Comunque dicevo Nel frattempo è diventato tutto nero Il mondo è stato inghiottito Steph Da questo vortice È stato totalmente inghiottito tutto Meno male che siamo Nella nostra bellissima mongolfierina Oh mio dio Attenzione Non voglio fare più incidenti Per favore Il piccione deve stare lontano da me Fa davvero impressione Visto così Ma ti sembra Soprattutto in un mondo tutto nero Eh sì No dico proprio il mondo Fa impressione visto così Tutto nero sotto i piedi L'avete visto? Sì È una tristezza Ma è anche bellissimo È terribile Esatto Esatto Secondo me è a metà Tra le due cose Però avete visto Che c'è quest'isoletta? Eh sì Non l'avevo vista io Aspetta Andiamo Venite venite Andiamoci Atterriamoci sopra Abbiamo un'isola intera Per iniziare una nostra nuova vita Oh meno male In mezzo a mondo nero Nel confezza del nulla Io spero che ci siano almeno due maglialini Perché ho fame Eh mi sa che non c'è proprio niente Invece Allora io attracco qui eh Ok Ok Siediti Un posto anche tu È pieno di fronde Sto andando in mezzo alle fronde Aspetta Atterro sugli alberi Va bene Atterra sull'albero Atterra giù di fortuna Guarda Fere Quanto sono più bravo di loro ad atterrare Ti prego Atterra bene Guarda Intanto noi siamo atterrati Aia Già fatto Bene Noi prima Salve Ciao Guarda che schifo Ah questa parte dell'isola è tutta morta comunque Eh sì Non è neanche normale Guarda gli alberi Guarda Sì Non è normale Di là c'è un'altra isoletta che è rimasta Però qua è tutto nero Steph Vieni a vedere da vicino Dove sta Dove sta Proviamo a toccare il liquido No Dai Steph Ma dobbiamo sapere che fa Dobbiamo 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 Eh ma facciamolo tocare a Fere No vai tu Eh lei fa sempre la coraggione Dai io buttiamolo giù Fere Devi toccare il liquido No buttiamo giù Steph Vai Fere Mettia Vai Buttiamolo No No ok Siamo democratici Possiamo fare le cose bene Allora Chi si offre volontario Zeronimo Ecco Ok Dove sei No È morto Allora Cos'è che succede Descrivi Ho visto Vedo coi miei occhi Per qualche secondo Fa male Eh Ma tanto Ciao Ciao Che poi questa parte del mondo è tranquilla Per ragazzi Dici Dici un like E' stata la prima volta che vi ho detto il nostro video Potete considerare Il dare iscrivervi Per non perdere gli altri bisogni Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao